cazzo! Ah, giusto, mi serve un po'. Già, qui. No, non darmi la saponella, ti prego. Ti do la saponella. Ti do la salmonella. Dammi il mio piuttosto. No, non mi fido. Oh, mi sembra. Ah, però mi servono le cuffie, sapete? Devo cercare di fare il. Ti avverto, non. Non mi sono scaldato, quindi improvviso. Guarda che viene meglio quando non ti scaldi. Ma guarda, io ho fatto 40 minuti di riscaldamento l'altra volta per Like Darkness, non ha servito niente. Quindi a sto punto. Devi prenderti una boccia di whisky. Come i corpi clani. Lo devi fare il ritornello? No, devo fare tutto. Warm light è tutta mia praticamente. Già. Ah, Tommy, faccio una modifica. Oh. Perché, cioè, in realtà l'ho sempre fatta. Before I even start trying, non ho mai detto. Before I started trying. L'ho sempre detto, sappilo. Ripeti che mi stavo ovviamente ascoltando. Fine strofa. Before I even start trying, sì. Non ho mai detto in 3 anni. Okay. Before I started trying. Dimmi tutta la frase come sarebbe. Before I. Okay. Anche prima perché devo. Giving dire. Into the abyss. Before I start trying. Start. Before I started trying. Non mi ricordo. Non lo so io. Ah, non lo so io. Direi che vada bene. Before I started trying. Proviamola. I see 1,000 tears left behind me. I see 1,000 tears left behind me. On the darkest path. I see 1,000 tears left behind me. On the darkest path I see. The 1,000 months I left. Before I start to trying. Sbagliato la parola. Hai detto di nuovo 1,000 nel secondo. I see dark clouds on the horizon. A raining sky awaits my step. Giving into the abyss. Before I start to trying. Before I start to trying. Brutto sto finale così. Secondo me puoi dire before I even started trying. Come lo che non ci sta. Sì, sì, sì. Into the abyss. Before I even started trying. Tipo così. Before I even started trying. Giving into the abyss. Before I even start trying. Lo dici senza la G finale che è sempre brutta da dire. Trying. Before I even start trying. Ok, una intera. Di nuovo da capo. Giving into the abyss before I even start trying. Sì, boh, secondo me è un po' meglio così. Ok, ritorna. Dov'è? Nella seconda metà, al primo. Dark clouds. Dark clouds. Ah, l'hai molto mangiato. Sì, no, va bene. Dark clouds on the. Cioè, ci fai il remix? Sì, dice un po' Z invece di Z. Sizzaclouds on the horizon. A raining sky awaits my step. Sì, un po' Z. Vuoi rifarmi solo quella frase? I see dark clouds on. Ma vedi dire con la Z. Concentrati proprio a mettere la lingua sotto gli incisivi, cioè in mezzo agli incisivi, perché non lo fai. Ma il problema è. Il clouds. Clouds on the horizon. O qual è il problema? Che tu dici z. I see the clouds on the horizon. On the clouds on the. Non è clouds, è on the. Tu dici z. Ma se tu metti la. Se prova a fare z mettendo proprio la lingua in mezzo agli incisivi. No, il problema quindi è il de. Esatto. Ah, ok. Capito? I see the clouds on the horizon. Esatto, così. Quello. Devi proprio accentuare quella cosa. No, pensavo fosse il cloud. No, no, no. Okay. Allora ti cancello solo questa qua in mezzo e me la rifai. I see the clouds on the horizon. Ok, quindi. Poi adesso c'è il ritornello per me. Before the light comes on, I need to see. It's bright, the spark burning. Ancora. Before the light comes on, I need to see. It's bright, the spark burning. Cancella che è venuto fuori un. Ah,
stavi per la cena è venuta su parlando di di questo. Vince, devi tenere tutti questi capolavori. Lo metti nel remix insieme a Rutti. Esatto. Ok, questo lo teniamo. Quindi... sembra un canto di quelli. Esatto. Quindi di nuovo. Anche più carico se vuoi. Ok, attacco la spin. Before the light comes down, I need to see it's bright as spot burning. Fammi, rifammi tutti e due, mi dici burning, non burning. Che okay. la G è sempre brutta in burning. Before the light comes down, I need to see it's bright as spot burning. Ancora? Before the light comes down, I need to see it's bright as spa burning. Altri due. Before the light comes down, I need to see it's bright as spa burning.